Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video. Oggi voglio parlarvi dell'illuminazione della mia auto. Infatti al momento monta delle lampade standard alogene, quindi quelle a luce gialla per capirci, ma non mi soddisfano più, voglio qualcosa di più forte, più potente che aumenti la luminosità notturna. Per questo ho pensato ad un kit di conversione completamente a LED, sia interno, sottoporta, targa e ovviamente i fanali anteriori. Voglio fare però anche una comparativa, quindi ho fatto delle riprese in notturna delle luci che monto adesso e queste sono le immagini. Questa è l'illuminazione interna, le luci targa, la luce sottoporta e le luci abbaglianti e anabbaglianti. Le riprese sono state fatte con una fotocamera da 16 megapixel, quindi di buona qualità. Andiamo a vedere quindi cosa comprende il kit LED che ho acquistato. Ecco cosa comprende il kit. Allora, ci sono due lampade. Nelle lampade ho trovato questo profumo per auto dal venditore da cui ho acquistato tutto il kit. Poi c'è il manuale di montaggio e ovviamente le lampade a LED. L'installazione è molto semplice, basta smontare la vecchia lampada, cacciare questo componente e posizionarlo al posto della vecchia lampada. Poi la nuova lampadina a LED andrà inserita in questa guida e sarà montata tramite il connettore. Si connette al trasformatore che va collegato alle luci, quindi molto semplice. Non dovrebbe segnalare errore perché è un kit apposta, un kit CAN bus, quindi non dovrebbe dare problemi. E come si può vedere anche dal manuale, le istruzioni di montaggio per l'H7 sono queste che vi ho descritto. Se non sono H7 dovrete seguire queste altre indicazioni, quindi mi sembra molto semplice come spiegazione. Lo stesso vale per queste altre lampadine, il procedimento è lo stesso. Come potete vedere anche dalle immagini. Ed infine ci sono delle lampade, probabilmente queste sono per gli interni. Poi ci sono queste che sono sia luci di posizione e credo anche luci targa, perché ce ne sono due coppie. Ed infine special door light, praticamente sono le luci antipozzanghera, solamente che una volta collegato qui verrà fuori la scritta Alfa Romeo. Ho preferito la scritta Alfa Romeo al logo perché penso sia più elegante rispetto al logo. È una scelta personale. E adesso procediamo al montaggio sperando di non avere problemi. Un'altra cosa, nelle indicazioni c'è scritto che è molto più semplice, o almeno si consiglia, di montare queste lampade a fari smontati. Io lo proverò a fare a fari montati e poi vi dirò come mi sono trovato, se è abbastanza difficile oppure no. Cominciamo dalle luci targa. Dopo averle smontate dall'auto, ruotiamo per far uscire la lampada dalla plafoniera, rimuoviamo con decisione la lampada vecchia e poi applichiamo la nuova lampada. Dopo essere sicuri di averla inserita per bene, inseriamo di nuovo la plafoniera. E controlliamo che abbiamo inserito il verso giusto, dando corrente al sistema della macchina. Il procedimento è lo stesso anche per l'altra lampada, infatti come potete vedere si vede già una luce bianca e l'altra lampada inserita. Questa del video l'avevo inserita male e quindi l'ho dovuta girare. Per questo controllare ad ogni inserimento di lampada che la corrente sia data corretta in più e meno, altrimenti non si accende. Nel caso non si accende basta solamente invertire la lampada.
Poi riposizionare entrambe le plafoniere al loro posto. Per le luci sotto porta il procedimento è lo stesso: sganciare la lampada, staccare il connettore e prendere la nuova luce sotto porta. A questo punto inserire il connettore rimettere a posto la lampada e poi chiudere e riaprire la porta per far riattivare la luce dal sistema dell'auto e controllare che la scritta o logo, quello che sia in posizione corretta, altrimenti regolarlo. Come potete vedere dalle immagini, la scritta non è regolata bene con l'apertura della porta. Per questo cacciare di nuovo la lampada e regolarla in base alla rotella di plastica che ha su di essa. Il procedimento per la porta del lato passeggero è lo stesso ed infine il risultato finale sarà questo. La luce del bagagliaio è molto semplice, basta ruotare ed aprire questo coperchio, poi spingere da dietro la lampada fuori. Staccare il connettore, poi aprire la porticina di metallo dove è presente la lampada e rimuoverla. Inserire la nuova lampada a LED dal kit LED interni e ricollegare il connettore. Poi riportare tutto in posizione ed è fatto. Per i fari anteriori invece mi ero premesso di volerli fare senza smontare il paraurti, ma come potete vedere dalle immagini non c'è proprio spazio nemmeno per inserire la mano. Per questo smonterò il paraurti per stare più comodo. Se volete vedere come si smonta il paraurti basta che cliccate qui, visto che l'ho già fatto non ve lo faccio rivedere di nuovo, ma è contenuto appunto in questo video. Una volta smontato il paraurti possiamo smontare anche il faro e procedere alla sostituzione delle lampade. Iniziamo con quella anabbagliante, togliamo la vecchia lampada e la riponiamo visto che è ancora utilizzabile, poi inseriamo la guida della lampada a LED, richiudiamo prima il supporto che regge la lampada ed inseriamo la lampada verso l'alto facendo pressione e facendola bloccare, così come è riportato nelle istruzioni. Poi collegarla al connettore ed infine collegarla all'ingresso del comando anabbagliante. A questo punto però viene fuori un problema che non viene fuori per le altre lampade. Il coperchio non ci arriva più, quindi il faro non si chiude più e resta aperto. Per questo voglio concentrarmi su come risolvere il problema per quanto riguarda il lenticolare. Siccome per le luci di posizione e le luci abbaglianti non c'è problema, non ve lo farò vedere perché il procedimento è lo stesso e non c'è problema nel poi richiudere il faro. Per i lenticolari quindi ho cercato su internet una misura uguale a quella del tappo originale, che è più o meno intorno a 12 cm. Non sono riuscito a trovarli proprio così, ovvero vi mostro la foto, sono dei tappi in plastica morbidi, solo che la misura più grande che sono riuscito a trovare è 11 cm, mentre a me serve di 12 cm. Per questo
siccome pensavo di riuscirli a trovare da 12 cm e non aver problemi a montarli, avevo già rimontato il paraurti. Per montare poi questi tappi ho dovuto rismontare di nuovo il paraurti, per questo vi consiglio di procurarveli prima, così da fare tutto in una volta. Poi un'altra cosa, perché siccome sono più piccoli, quindi da 11 cm, anche se sono plastica morbida, ma più di tanto non si riescono a tirare, ad allungare, ad allargare, per questo li ho posizionati per bene al posto del vecchio tappo e ci ho girato intorno del nastro di colore nero. Comunque l'importante è che non entri l'acqua, in questo modo la lampada è protetta perché non può entrarvi l'acqua, e anche il faro, per questo vi consiglio di metterli. La luce di retromarcia a LED non era compresa nel kit, ma vi mostro adesso come si fa, perché la comprerò in seguito e la monterò senza farci un altro video. Per la luce di retromarcia è molto semplice, basta svitare questo e questo tappo. Una volta rimossi avremo 4 dadi da rimuovere: 1, 2, 3 e 4. Ci servirà una chiave a tubo da 10, dobbiamo stare attenti a non farli cadere giù. Una volta svitati il faro posteriore verrà fuori, partendo da questo lato lo tiriamo un po' fuori e un po' qui, poi rimuoviamo questa plastica nera facendo leva da questo lato e arriveremo alla lampada di retromarcia. Dobbiamo stare attenti che qui dietro c'è il connettore del faro, quindi stare attenti che non impicci da nessuna parte. Quindi estraiamo il faro e poi troviamo un connettore con la lampadina, lo svitiamo in senso antiorario, tiriamo fuori la lampada e la sostituiamo. È molto semplice quindi. Per rimuovere la plafoniera anteriore invece ho fatto solamente leva dal bordino con un cacciavite lato per lato e piano piano è venuta via. Gli inserti dove è bloccata sono questi e adesso andiamo a sostituire queste 3 lampadine. Dopo averle installate facciamo un test per essere sicuri che non vada invertita la polarità. Cliccando sui 3 tasti di attivazione verifichiamo che funzionano tutte e 3. Perfetto. Adesso andiamo a confrontare le differenze. Sono tornato dove ho fatto il primo video con le alogene di sera, questa volta però con i LED montati. Questa è l'illuminazione interna. Questo video viene effettuato senza flash, quindi questa è l'illuminazione che dà. Internamente vabbè, a parte il bianco che si abbina con le luci della strumentazione, è molto più chiaro, si vede molto di più. Andiamo a vedere. Apro la porta, c'è la luce antipozzanghera. Poi ci sono le luci d'alba che fanno molto più luce e poi ci sono le luci a LED che mi hanno davvero stupito. Bene, questo video si conclude qui, spero che questo video di comparazione e di unboxing di questo kit a LED vi sia piaciuto. Scrivetemi nei commenti cosa ne pensate, iscrivetevi anche al canale, vi ricordo di attivare le notifiche e lasciare un like se il video vi è piaciuto. Ci vediamo nel prossimo video, ciao!